e lì devi dargli eh e adesso facciamo il nostro e fatti devi dargli ancora di più dargli ancora di più che vai via si si è girato si perché è bagnato basta ho fatto il giro la salita lì bravo eh si è la salita lì è la salita lì è il giro è Grazie a tutti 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 Grazie a tutti